Montagne. Esse erano lì, erano lì, quando il vagito del primo uomo non aveva ancora sferzato l'aria di una notte silenziosa. Esse erano lì, saranno lì, dopo che il pianto dell'ultimo uomo e che gerà nelle loro infinite vallate. Madri protettive e crudeli degli alberi innevati. Essi sono immobili, sono immobili anche sotto una pioggia fitta e gelida. Paiono vecchi soldati romani a difesa del forte, duri, fieri, impassibili. Impassibili e coraggiosi, come gli uomini che l'hanno sfidate. Temerari o pazzi, il passo è breve. C'è chi vinse e si prese la gloria, ritornando al caldo del proprio rifugio d'amore. Chi vide l'inferno aprirsi dal cielo, inghiottirlo per sempre nel suo vortice di ghiaccio e solitudine perenne. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.